voglio vedere se sei preparato. È il momento di presentare un artista. Si chiama dai, non ridere. Francesco Budani. No, è interessante. Francesco Budani. Non lo conosco. Come non lo conosci? Stai scherzando? Mazzini. Non conosce Francesco. Gabbani. Francesco Budani. Ma stai scherzando? Dimmi qualche cos'altro. Cioè, posso dirti che oltre a essere un bravissimo cantante, bell'uomo, è stato un attore tra i principali attori dei fotoromanzi della Grande Lancio. Si potrebbe più o meno Franco Dani! Hai capito? Franco Dani a 1000 voci! Grande! Il romanticone! Ciao, il romanticone! Sono 10 Ciao, anni! Gianni. No, io vorrei dire, sì, 10 anni. Sono 10 anni che partecipo a 1000 voci. Ma dal poi 2007 me la Franzi. Io vorrei ringraziare. Sembri uguale alla prima puntata. No, allora faccio un appunto. Postilla. Io sono approdata a 1000 voci per merito. Adesso bisogna poi interpretare se Gianni Turco è d'accordo con me. Perché magari lui dice mannaggia, perché Franco mi ha portato a 1000 voci. Ci siamo conosciuti in un'altra emittente televisiva, non facciamo nomi perché non ne vale la pena, ma al di là di questo e Franco mi ha detto: ma che ci stiamo a fare qua? Io vado in un programma che si chiama 1000 voci e tu devi venire a 1000 voci e dal 2009 e Gianni Turco bisogna vedere se di questo lui è contento. Le mani nei capelli. Allora, però voglio dire una cosa, io voglio dire questo, è dal 2007 che partecipo e devo ringraziare Gianni Turco, il mio amico Gianni Turco, perché Gianni ha questo programma televisivo che è molto importante per noi cantanti, molto importante, perché io oggi canto delle canzoni nuove, nelle altre edizioni quelle del passato, che è difficile trovare poi il modo per promuovere il televisione. No, diciamo proprio che è impossibile, diciamo impossibile. E allora veramente grazie a Gianni Turco che ci dà l'opportunità a noi cantanti di esibirsi e di far ascoltare le nostre nuove canzoni, il passato, il presente, perché meglio di lui, meglio di 1000 voci non ce n'è. Bravo Gianni! Grazie. Cosa ti canti? Io sono preparato una canzone nuovissima per 1000 voci. Sì. Ma perché dici che non siamo tutti uguali? Non siamo tutti uguali perché è una canzone contro la violenza alle donne. Ah, bravo. Alle donne, ed è anche una bellissima dedica che è giusta per la propria donna. Hai ragione. Aspetta, vorrei anche dire gli autori. Ti sei fermato. Allora. No, Luigi, hai fatto la pausa. Luigi Mosello, Mammaro, Vidoni e Mammaro, quel Pasquale e Lancioni sarebbe mia moglie. Anche lei ha partecipato e quindi io direi di farla ascoltare. È una canzone, il nuovo singolo. Non siamo tutti uguali. Vabbè, aspetta un attimo. Sì, dimmi. Non siamo tutti uguali. Franco Dani. Vai. Io la donna mia l'ho amata e la amo come se questo mondo non sarebbe uguale se lei non fosse qui a darmi i suoi consigli. Accoglierei perché di una vita a volte dura che ci porta via con sé. Io la donna mia la stimo per l'amore che mi dà. Non saprei nemmeno alzar la voce per quello che non va. Eppure a volte vedi due occhi tristi che si piangono anche l'anima per un uomo che non è. Non siamo tutti uguali e tu lo sai perché. Sul viso le mie mani ti sfiorano e fanno poesia. Non siamo tutti uguali e tanti come me ci stanno proprio male perché non siamo tutti
così, non siamo tutti uguali. Anche se hanno un cuore vero, mentre qualche uomo duro non conosce neanche un fiore. La casa è un dolce nido e non può cambiare se si crede che da un pugno un amore nascerà. Non siamo tutti uguali, tu lo sai perché la donna e il suo rispetto non sono solamente teorie. Non siamo tutti uguali e tanti come me ci stanno proprio male, perché non siamo tutti così, non siamo tutti uguali. Non siamo tutti uguali e tanti come me ci stanno proprio male, perché non siamo tutti così, non siamo tutti uguali. Non siamo tutti uguali. Franco Dani, resta un attimo qui, fammi invidiare del tutto il genere femminile che è a casa. Non siamo tutti uguali, ho ascoltato il testo, è bellissimo. E infatti non siete tutti uguali. No, non siamo tutti uguali, è per questa la canzone giusta. Sì, bella, bellissima canzone, grazie, profonda, grazie. Ciao. Franco Dani, bene. Mi avete invidiato abbastanza?